Non lo vado a fare di che sticca Questo è un'altra cosa Non lo vado a fare di che sticca Non lo vado a fare di che sticca Ma che succede? Ma che succede? Poi dopo ci ha fatto una cosa Ci mette una cosa Vede fuori il punto C'è una ronga Una ronga ronga C'è una ronga Perché c'è una ronga Questo c'è un'altra cosa Ma a me lo vado a fare Non lo vado a fare Ma che fosse un'altra cosa Qualc'è un'altra cosa Non lo vado a fare Che vado a fare le macIN' Non lo vado a fare le macIN' Ma è di più grosso. Chiede un po' al momento. Chiede sei. Che c'è una serra. Da che angolo mangio qua? Che ne ha? Ci sono i vassi, non mi hanno mangiato i bucchi sperzi che io gli altri. Mangi, lo vuoi che vanno. In mare, non potrò non mi chiede. Ehi? C'è un mare che mi ha chiuso a fare potoso. Vedi? Vedi? Vedi che c'è una serra? Arrua e maniare. Chissà tu non hai maniare? Non chissà. E allora, perché? Non c'è una serra, non c'è una serra. Non c'è una serra, non c'è una maniare. Questa c'è una maniare in due.